Buongiorno da Sicilia 24, i principali argomenti di oggi. Una situazione preoccupante, il presidente della regione Schifani ai nostri microfoni sul tema della crisi idrica in Sicilia. Il governatore è pronto a chiedere lo stato d'emergenza durante il Consiglio dei Ministri di questo pomeriggio. Palermo saranno separati i funerali di Pietro Delia e Laura Lupo, i coniugi trovati morti nell'omicidio-suicidio a Palermo. Si resta in attesa dell'assegnazione delle autopsie mentre si indaga sulle vite di marito e moglie. Sgominata una piazza di spaccio a Ragusa nell'operazione dei carabinieri, 7 arresti tra i 9 provvedimenti cautelari. Catania, movida violenta in piazza Teatro Massimo, esasperati residenti che invocano maggiori controlli sulla somministrazione delle bevande alcoliche. Inaugurata all'ospedale San Marco di Catania la Smile House, unico in Sicilia, il centro di eccellenza per le malformazioni e i traumi del volto. Michele Zarrillo questa sera al Metropolitan di Catania continua con successo il tour italiano voluto per celebrare i 30 anni della sua 5 giorni. Ieri il sold out a Palermo. Calcio, delusione in casa Palermo dopo il pari contro l'Ascoli. I rosanero rischiano di perdere il 6° posto. Il Catania intanto si gode un giorno di riposo prima di riprendere la preparazione in vista dei play-off. Ben trovati, il presidente Schifani a Roma per chiedere 720 milioni per lo stato d'emergenza a causa della siccità in Sicilia. Si dovranno dunque definire interventi e finanziamenti, ma sentiamo Luca Ciliberti. È una situazione estremamente preoccupante alla quale non ho voluto accompagnare i miei toni allarmistici, però sicuramente non può essere presa sotto gamba, anche perché occorre intervenire oggi per evitare danni irreparabili durante l'estate a causa dell'assenza delle piogge. Il governo regionale è pronto a sedersi al tavolo del Consiglio dei Ministri con il conto salato che la Sicilia sta pagando alla siccità. Secondo l'autorità di bacino servono almeno 720 milioni di euro per gli interventi, 130 milioni per le misure a breve termine e 590 milioni per quelle a medio termine. Il governo nazionale è certamente orientato ad aiutare l'isola, ma la volontà dovrà essere tradotta in quantum per poi individuare il piano di interventi. Discuteremo un attimo così sull'entità degli importi come primo impatto per la vita, per consentirci di iniziare ad attivare alcune iniziative finalizzate ad evitare estremi casi di siccità durante l'estate. La riunione a Palazzo Chigi con il presidente Schifani è prevista nel pomeriggio. Nel piano inviato qualche giorno fa al governo Meloni sono stati individuati interventi di rapida attuazione che riguardano l'acquisto di nuovi autobotti per i comuni siciliani in crisi, la rigenerazione dei pozzi e delle sorgenti e il ripristino di quelli abbandonati, poi il potenziamento degli impianti di pompaggio e delle condotte esistenti, la realizzazione di nuove condotte di bypass. Per i prossimi mesi invece si sta valutando la ristrutturazione e il riavvio del dissalatore di Porto Empedocle nell'Agrigentino e di uno dei due tra quelli di Trapani e Gela nel Nisseno, operazione che richiederà tempi e procedure di gara più lunghe. Nello stesso tempo il Dipartimento regionale di protezione civile ha istituito 9 tavoli tecnici presso il genio civile dei capoluoghi di ogni provincia con rappresentanti del Dipartimento delle Acque, dei consorzi di bonifica e dell'autorità di bacino. Ne sono scaturite numerose proposte di interventi urgenti passate al vaglio della cabina di regia. In Sicilia si cerca dunque di superare l'emergenza idrica che in questi giorni è particolarmente pesante. Nella parte centrale dell'isola, Messina invece ha terminati ieri i lavori sulla condotta Fiumefreddo, stanno partendo quelli di sistemazione della tubazione in città. Dunque vediamo la situazione che ci descrive Francesco Triolo. Finito il ciclo di interventi sulla condotta Fiumefreddo che sino a ieri sera ha portato ancora qualche disagio soprattutto nella zona nord e nelle aree più collinari per carenza di acqua, questa settimana a Messina ci saranno ulteriori novità nella lotta all'emergenza idrica. È tutto pronto infatti per dare il via al nuovo progetto che servirà a sostituire 150 km di tubazioni da Gazzi all'Annunziata. Si partirà dal centro città e l'obiettivo è quello di ridurre le perdite che si registrano tra la condotta principale e quella che poi porta l'acqua nei palazzi.
prezzi. Evitare gli sprechi, insomma, tema importante in questo periodo di crisi idrica. Lo sanno bene ad Enna, dove da giorni non c'è acqua e si dibatte sulle perdite della rete. Le ha denunciate il deputato del PD Fabio Venezia, evidenziando come dalle condotte con l'abbrodo di Sicilia Acque ci sono perdite idriche che superano il 60%. A Caltanissetta si registrano difficoltà nei quartieri del centro storico, dove l'acqua è mancata per 10 giorni, adesso è tornato ma con una portata inferiore che crea comunque disagi che si registrano in particolar modo al cimitero a secco da 3 settimane, dove stamattina hanno protestato le mamme che hanno i figli sepolti nell'ala nuova. Ad Agrigento non c'è l'emergenza di qualche giorno fa, l'erogazione idrica non si è normalizzata, ma l'AICA sta fornendo un minimo di distribuzione con turni lunghi e chi non riesce a risolvere il problema si sta rivolgendo alle autobotti private per avere una fornitura ulteriore. Cambiamo argomento, andiamo a Palermo. Si terranno separatamente i funerali di Pietro Delia e Laura Lupo, i 2 coniugi trovati morti nella loro abitazione al 3° piano della centrale via Notar Bartolo. Per le esequie però bisognerà aspettare il rilascio delle salme, che avverrà solo dopo le autopsie disposte dal magistrato. Maglio Viola. Non c'è ancora una data per i funerali di Pietro Delia e Laura Lupo, le 2 vittime dell'omicidio-suicidio di sabato nella centralissima via Notar Bartolo a Palermo. Bisognerà attendere la conclusione delle autopsie disposte dal magistrato inquirente, ma non ancora iniziate. Gli esami si svolgeranno questa settimana all'Istituto di Medicina Legale del Policlinico di Palermo. Solo dopo le salme saranno consegnate alle famiglie, che stanno valutando di organizzare 2 funerali separati per i 2 coniugi. La tragica vicenda di sabato infatti consiglia di evitare un funerale unico. Pochi dubbi ormai sulla dinamica, ma resta da chiarire ancora un dettaglio. Laura Lupa, agente di polizia municipale di 62 anni, fra le 6:30 e le 7 del mattino di sabato 4 maggio avrebbe impugnato la pistola d'ordinanza e avrebbe sparato contro il marito Pietro Delia, commercialista di 66. 4 colpi che lo hanno raggiunto al torace e all'addome. Un delitto avvenuto durante un raptus. Poi, resasi conto di averlo ucciso, la donna avrebbe rivolto contro di sé l'arma, ferendosi mortalmente al collo e poi alla testa. Su quest'ultimo punto l'autopsia dovrà fare chiarezza. Le versioni infatti sono 2, c'è chi parla di una doppia ferita, una prima al collo non mortale seguita dal colpo mortale a indicare la decisione di farla finita, chi invece di un unico colpo alla testa. Si fa strada anche l'ipotesi che dietro la tragedia ci sia la gelosia, la coppia si era separata ed era rimasta distante per oltre 3 anni. Circa 1 anno e mezzo fa però i 2 erano tornati insieme e la situazione sembrava tranquilla, ma adesso sottovoce molti conoscenti raccontano di tensioni. La donna temeva un tradimento e forse nell'ambito di una discussione legata proprio alla gelosia potrebbe essere avvenuta la tragedia. A Ragusa, scacco allo spaccio di droga, è scattata questa mattina all'alba un'operazione dei carabinieri che ha portato all'arresto di 7 persone, 9 in tutto i provvedimenti cautelari. Laura Curella. Ragusa, nuovo scacco allo spaccio di droga. È scattata stamane all'alba l'operazione dei carabinieri che ha disarticolato una rete di spacciatori. Sono state arrestate 7 persone, ragusani, albanesi e rumeni, tra i 22 e i 31 anni, e avviato il sequestro di stupefacenti per un valore stimato di oltre 30.000 euro. Per i 2 cittadini è scattata inoltre la misura dell'obbligo di dimora nel comune di residenza. Gli indagati dovranno rispondere del reato di detenzione a fini di spaccio di sostanze stupefacenti e uno di essi anche dell'ipotesi di reato di estorsione. Inoltre dovranno rispondere anche delle aggravanti dello spaccio nei confronti di minorenni e nei pressi di istituti scolastici. Durante le indagini, i militari della compagnia di Ragusa hanno documentato infatti numerose cessioni di sostanze stupefacenti di tipo marijuana, hashish e cocaina, avvenute tutte nel centro storico del capoluogo Ibleo. L'articolata attività di investigazione ha consentito altresì di definire in stato di libertà altre 5 persone per i medesimi reati, appurando per un totale di oltre 330 cessioni di sostanza stupefacenti e di identificare più di 68 acquirenti. A Catania, piazza Teatro Massimo, tra alcol e duelli, risse nei weekend caratterizzati dalla movida violenta. Esasperati residenti che denunciano i mancati controlli, in particolare nella somministrazione delle bevande alcoliche. Tonino De Mana. Risse, schiamazzi notturni, musica ad alto volume, alcol a fiumi e vetri, che restano come ricordo di serate non certo tranquille. Succede in piazza Teatro Massimo a Catania, dove nonostante i presidi interforze ogni fine settimana si registrano episodi di criminalità che agitano il sonno dei residenti sempre più esasperati. E al sorgere del sole sono ben visibili segni con bottiglie di vetro per terra e cocci ovunque, come mostrano le immagini. Non le manda a dire Daniela Catalano, presidente dell'associazione del centro storico.
stato un fine settimana che ha confermato quello che abbiamo vissuto nelle settimane precedenti, di risse, fiumi di alcol e mancato controllo dell'area, perché pur essendoci le forze dell'ordine con postazioni fisse, accanto, proprio nelle strade accanto, avviene di tutto. Evidentemente questo piano non è sufficiente, l'alcol scatena tutta una serie di disinibizioni che favoriscono lo scontro tra bande. Tra l'altro sono minorenni molto spesso, l'alcol ai minorenni è vietato ma viene tuttavia somministrato. Servono più controlli, specie sulla somministrazione delle bevande alcoliche ai minori, che poi sono quelli che maggiormente la sera o la notte danno vita ad autentici duelli rusticani. È il caso della scazzottata avvenuta in via del Mutilato, finita per fortuna senza gravi conseguenze grazie all'intervento della polizia che stava presidiando uno dei tanti varchi d'accesso a piazza Teatro Massimo. Movida violenta anche in piazza Federico II di Svevia, dove i carabinieri hanno sequestrato marijuana, hashish e persino una mazza da baseball. Restiamo a Catania, un giovane sventa il furto della sua auto parcheggiata al centro della città, ma il gesto gli costa caro. Sentiamo Lorena Dolci. A casa con una costola incrinata, qualche contusione e una prognosi di 30 giorni. È il bilancio costato ad un giovane di Belpasso per aver tentato di sventare il furto della sua auto. È successo al centro di Catania, in via Mancini, e in questa stradina che tre amici parcheggiano per passare il sabato sera in un locale. Ma al ritorno la sorpresa. Trovano tre persone che con fare furtivo si aggirano intorno al mezzo, evidentemente in procinto di rubare l'auto o di impossessarsi degli oggetti al suo interno. Fra i due gruppi volano parole grosse. Si rasenta lo scontro fisico quando i ladri decidono che è meglio tagliare la corda e salgono a bordo della loro Smart. È a questo punto che uno dei tre amici, in un gesto di impulso, decide di sbarrargli la strada per bloccarli in attesa dell'arrivo delle forze dell'ordine. Ma i ladri non ci stanno e, premendo sull'acceleratore, lanciano la loro Smart sull'altra auto che si è messa di traverso. L'impatto è violento, il conducente resta ferito. Le pattuglie delle volanti intervenute poco dopo hanno sentito i testimoni. Si stanno acquisendo i filmati delle telecamere di videosorveglianza per risalire alla targa e quindi all'identità di questa banda di topi d'auto. 93 migranti, dopo il soccorso di 3 imbarcazioni, sono sbarcati la notte scorsa a Lampedusa, dove ieri nell'arco di 24 ore ci sono stati 17 approdi per un totale di 627 arrivi. All'hotspot di Contrada Imbriacola ci sono al momento 552 rifugiati. Sbarchi anche a Pantelleria, dove in 80 sono approdati con piccole imbarcazioni. Inaugurata all'ospedale San Marco di Catania la Smile House, centro di eccellenza unico in Sicilia per curare le malformazioni e i traumi del volto. Adelaide Barbagallo. Il taglio del nastro alla presenza dei pazienti con malformazioni o traumi al volto, dal più piccolo in braccio al professore Bianchi alla più grande in sedia a rotelle che arriva da Bologna per seguire il medico che ora dirige a Catania la Smile House, il centro di eccellenza inaugurato al San Marco. Questo signore aveva deciso appena nato di non respirare e quindi gli anestesisti, i pediatri le hanno tenuto il tubo finché abbiamo deciso a 35 giorni, tu non ti ricordi ma questi ce ne si ricordano, di allungare la mandibola. Ad occuparsi dei piccoli pazienti fino all'età adulta un team multidisciplinare. Che sono presenti tutte le specialità, per cui proprio in questa stecca ambulatoriale noi abbiamo dall'oculista pediatrico all'otorino che fa tutta la valutazione delle vie respiratorie, abbiamo i nostri ambulatori di chirurgia maxillofacciale dove il bambino viene visitato. Il centro nasce da un accordo con il Ministero della Salute, il Policlinico e la Fondazione Smile House. È stato immaginato e creato anche per contrastare il fenomeno della migrazione sanitaria che tutti quanti sappiamo avere un costo sia sociale per le famiglie che oggettivamente per il sistema sanitario nazionale. Il centro costituisce anche laboratorio di formazione per medici e specialisti in questa delicata e complessa branca della medicina. Adesso ci fermiamo, una pausa e poi torniamo per parlarvi della Corri Catania.
È stato presentato oggi a Palazzo degli Elefanti l'appuntamento di domenica 12 maggio con la 16ª edizione di Corri Catania. Anche quest'anno la manifestazione unirà migliaia di partecipanti all'insegna dello sport, del benessere e della solidarietà, e che regala sempre tante emozioni e divertimento. Ma sentiamo l'organizzatrice Elena Cambiaghi. Diciamo che la corsa è veramente una bella corsa e sono già veramente in tanti coloro che hanno acquistato il kit di Corri Catania per venire domenica a vivere questa giornata di festa. Sì, l'anno scorso abbiamo superato i 20.000 e quest'anno siamo sicuramente su quella strada, anzi forse anche qualcosa di più. Si corre nel cuore di Catania con un nobile fine. Sì, si corre per una gara di solidarietà. Il nostro obiettivo di quest'anno è Officina del Cuore. Andiamo a realizzare un ambulatorio cardiologico all'interno dell'ambulatorio solidale della Croce Rossa di Catania, quindi un fine veramente nobile. Quanto è bello vedere grandi e piccoli accomunati nella corsa nel cuore di Catania. È bellissimo. Corri Catania è una festa per tutti, una festa della città. Il nostro slogan è Catania corre per Catania e vuole veramente significare il senso di appartenenza di tutti coloro che vivono questo evento da protagonisti per fare qualcosa insieme per la nostra città. Sold out e grande successo ieri sera per la messa in scena della Traviata di Verdi al glorioso Teatro Pirandello di Agrigento. Ci racconta tutto Davide Sardo. L'opera lirica entusiasma ed esalta il Teatro Pirandello di Agrigento, uno dei capolavori di Giuseppe Verdi, La Traviata, in scena a cura di Sicilia Classica Festival, è stato apprezzato ed applaudito dal pubblico accorso numeroso. È stata occasione di attrazione culturale per la città di Agrigento, alla ribalta internazionale, non solo per l'esecuzione dell'opera. È stata infatti contestualmente inaugurata la Buca dell'orchestra, uno spazio rinnovato, fonte di ottima acustica, che ha reso magistrale e prestigiosa l'interpretazione della partitura verdiana da parte dei musicisti diretti al maestro Francesco Di Mauro. Acustica bellissima, esteticamente meraviglioso. E la Buca è una buca di un teatro all'italiana normale, in Germania ce ne sono tanti teatri così, risuona molto bene, l'orchestra dentro la Buca ci sta comoda per fare questo tipo di repertorio. È la mia prima volta in Sicilia da regista, sono anche molto onorato di debuttare e l'apertura, la nuova apertura della Buca orchestrale in questo teatro davvero storico e davvero fantastico. È una cosa magnifica, è impossibile perché in Italia è un paese originale, tutti i cantanti lirici vogliono cantare in Italia e anche Sicilia è speciale. La conosciutissima, amatissima da più generazioni 5 giorni di Michele Zarrillo compie quest'anno 30 anni e per questo Zarrillo è in tour in tutta Italia per celebrare appunto questo compleanno importante. Ieri sera il grande successo, il sold out a Palermo, e questa sera si replica al Metropolitan di Catania. Eva Spampinato. Un sold out apprezzatissimo al Teatro Massimo di Palermo e un quasi tutto esaurito per il concerto di stasera al Metropolitan di Catania. Michele Zarrillo festeggia i 30 anni di 5 giorni, la canzone simbolo di una carriera che attraversa le generazioni e viene rivalutata anche dai giovanissimi che lo hanno recentemente scoperto insieme a Will proprio sulle note del classico brano durante l'ultimo festival di Sanremo, come racconta lo stesso Zarrillo durante un approfondimento sul Focus di Telecolor. È una di quelle canzoni che dura tanto e, come dicevi tu, non si smette di ascoltarla. Non a caso l'anno scorso sono riuscito a ottenere un ennesimo disco d'oro. 5 giorni uscì nel febbraio del 1994. Il brano è uno dei più rappresentativi dell'intera carriera dell'artista. Un successo che non solo tocca il cuore del pubblico, ma anche quello dei più grandi artisti italiani che nel corso degli anni lo hanno interpretato e fatto loro. Se conviene farsi forza o lasciarsi andare giù,
5 giorni da 30 anni sarà l'occasione per riascoltare anche tutti i suoi più grandi successi. Bene, ci fermiamo ancora e poi il calcio, cominceremo con il Palermo. Siamo tornati in studio, amarezza e delusione in casa del Palermo dopo il pari di ieri al Barbera contro l'Ascoli. Rosanero sicuri dei play-off, ma è a rischio il sesto posto. Marco Gullà. Il Palermo è matematicamente nei play-off, ma c'è poco da festeggiare dopo il 2-2 al Barbera con l'Ascoli. I fischi del pubblico a fine gara sono eloquenti, ci si aspettava sicuramente di più. Anche perché il Palermo ancora una volta era in vantaggio ed è stato raggiunto per 2 volte da un Ascoli Maidomo. Il gol nel finale dei marchigiani complica la strada del Palermo verso il sesto posto. Rosanero che dovranno vincere venerdì a Bolzano contro il Sud Tirol nell'ultima giornata per evitare che Sampdoria e Brescia possano superarli proprio al photo finish. Stiamo raccogliendo, io credo, meno di quello che avremmo meritato, quindi prendere gol così alla fine dopo una partita di sofferenza e sacrificio da parte di tutti, i ragazzi sono stati bravi e dispiace a morire, dispiace per tutti. C'è rammarico, il Palermo continua a non vincere. Venivamo dal ritiro e avevamo tutta la mente per portare a casa i 3 punti, poi alla fine è stata una doccia ghiacciata perché il gol di Caligara ci ha tagliato veramente le gambe, però penso che sono convinto che tutti i miei compagni oggi hanno messo il cuore per cercare di vincere la partita. E adesso 90 minuti di fuoco per il Palermo che qualora non vincesse contro il Sud Tirol rischierebbe addirittura di chiudere la regular season all'8° posto. Giorno libero oggi per i calciatori del Catania che ieri hanno disputato un amichevole con l'ACI Sant'Antonio. L'obiettivo è arrivare al meglio all'esordio nei play-off. Francesco Triolo. Un giorno di riposo oggi per ripartire da domani. Il Catania prende fiato nella corsa di avvicinamento ai play-off. L'esordio dei rossazzurri è noto avverrà il 14 maggio, anche se ancora non si conosce l'avversario. L'unica certezza è che la gara d'andata si giocherà in trasferta. Ieri Michele Zeoli e lo staff tecnico hanno provato ad avere indicazioni sullo stato di forma di alcuni dei rossazzurri nell'allenamento congiunto con l'ACI Sant'Antonio, neopromosso in eccellenza. Una sgambata da 70 minuti per chiudere la scorsa settimana di lavoro, conclusasi con il risultato di 4-1 per i rossazzurri. Zeoli ha utilizzato solo 11 elementi della prima squadra, integrati da 4 giovani della formazione Under 19 di Marco Biaggianti, attesa a sua volta a fine mese dagli spareggi per la promozione in Primavera 3. In gol Chiricò su punizione e Marsura nel primo tempo con un'autorete di Moschella e il giovane Corallo nella ripresa, aperta dal rigore trasformato da Gallo per gli ospiti. Si è rivisto Teio a centrocampo che ha giocato il primo tempo ed in mediano è stato provato anche Conte che in passato ha già giocato in quel ruolo, mentre non ha disputato l'amichevole Sturaro, mentre Peralta ha svolto terapie e riabilitazione, allenamento differenziato per Beters e Silvestri, mentre gli altri giocatori indisponibili per l'amichevole hanno effettuato delle sessioni differenziate. La preparazione adesso riprenderà domani pomeriggio. E subito dopo il nostro telegiornale, spazio al calcio siciliano con anteprima corner, un focus di 30 minuti dedicato a Catania, Palermo e Messina, mentre questa sera, come tutti i lunedì sera alle 20:45, la versione estesa di corner dedicata al Catania. Ospite di questa sera l'attaccante rossazzurro Rocco Costantino. Entrambi gli appuntamenti con il calcio sono condotti da Angelo Gagliano. Vi lascio proprio al collega Angelo Gagliano. E per quanto riguarda il telegiornale è tutto, prossima edizione alle 19.